Prendo questa piccola testa di cazzo, la sbatto per terra e con i denti gli strappo la camicia mettendogli a nudo le centinaia di foruncoli che ha sulla schiena e glieli unisco ad uno ad uno con un pennarello finché non compare la scritta vai a scuola e non rompere i coglioni! Bravo Sugar! Sato! Bravo!